Ho combinato un disastro e non so come dirglielo Hai presente la macchina nuova sua? In pieno, palo, boom, pieno! Sì, vabbè, ma non è colpa mia se mettono dei pali a caso per strada C'è altro, molto altro Hai presente sua madre? L'ho persa L'ho persa! E niente, stavo andando in stazione a prenderla con la macchina nuova E niente, palo, panico e me la sono dimenticata Ma io come cavolo faccio a dirglielo adesso? Cioè, ho perso sua madre! Ti prego, aiutami Cosa devo fare? Eh? Cucinare? Una buona idea, cuciniamo Cosa cuciniamo? Qualcosa di afrodisiaco? Boh, salsicce? Ah, no, ok, no, in quel senso lì, sì, giustamente Ah, sì, ok, ce l'ho Non lo fai via Sì, buono È esotico, uguale, no? E come si fa? Ce l'ho detto, non so cucinare Padella, padella Poi Questo prendo E va bene, ok Poi Adesso Faccio Boh, direi che è quasi pronta Il piccante Lui adora il piccante, impazzisce No, solo un pochino No Ti devo raccontare assolutamente Sai che ho ubicato l'altra volta? La tua ex vicina di casa Sì, quella pazza Quanta invecchiata Come si fa a vivere in un condomino come un pazzo del genere? Io lo trovo assurdo È assurdo Tutto ok Adesso? Adesso mi sexy? Per forza? Ok Sì, sono sexy Sono super sexy Guarda, sono più sexy della parola sexy La frusta? Sì Non chiedermi perché ma ce l'ho La frusta Adesso cosa facciamo? Vino! Sì, hai ragione tu Vino Vino, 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 vino Vino Ah, intenevi il vino per lui Infatti ma l'avevo ovviamente capito Certo Ok, adesso? Eh? Io dovrei sporcare tutta la mia cucina Per far credere a lui che ho cucinato per ore Sei proprio un genio Ok, da dove inizio? Farina Farina, farina Ok, direi che più di così Eh vabbè, mal che vada fingo di svenire Ti faccio sapere Tess, io non so cosa ho fatto per meritarmi tutto questo Posso spiegarti? Tu torni dal lavoro stanca e ti metti a cucinare per me Sei favolosa Posso assaggiare? Sì, certo Eh che piccante come sei per me Adesso tocca a me prendermi cura di te Ti vai a fare un bel bagno? Io preparo tutto quanto A parecchio ci faccio una bellissima cenetta Sì dai, un bel bagno che bello Perché sai, sono un po' stanca Ho cucinato, ho rovinato la tua macchina Ho perso tua madre E poi mi sono messa lì a pulire un po' la casa Sai come? Vado a cambiarmi e torno Ok Che cosa hai fatto alla macchina? È mia ma... Mia madre Tess, dov'è mia madre? Tess?